scimmie scimmie formula 6 ho ritrovato il vecchio mio ma mica me lo son messo io il nome mi ha dato l'xbox le scimmie che fanno formula 1 1 1 eh eh mi ritagli la sorte ci arride non vorrei fare la cassa però dopo non ho i soldi per pagare avanciammela qua non ci sa mark 2 chi è? chi è? chi è? chi è? nooo il bambino come? come non di bambino? no hai capito? no il bambino no di bambino DIO! che è sto laccio? DIO! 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 eccolo! DIO! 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 meio Ma avete fatto spregare 10 soldi? Cosa c'è? Non è tutto Un giusto Non è morto Non è morto Non è morto Non è morto Però Oh niente Ho fatto più punti di dire Ah Eh oh è colpa tua Sì Tutto La vuoi? Sì No Eh è che lo zombie basso oh se me blocca il muro non è colpa mia e poi gli sparo 30 colpi non muore oh basta ma perchè qua è crollato tutto perchè no che ne so no i orzacchiotti no i orzacchiotti un'altra volta ci stava l'orzacchiotto poi gli occhi rossi mannaggia teddy oh ma perchè non riesco più a andare dietro oh oh allora zombie facciamo così io uccido te e tu non uccidi me va bene uno con tutta la vita con una manata può andare a finire una manata esplodete con onore anche uno scogliattolo cieco segna l'ora giusta due volte al ma perchè si chiama due nuova 6 come la tossina come la tossina